questi giovani sono bravi, io so fare quello che fanno loro, ma loro non sanno fare quello che faccio io. A parlare è Antonello Venditti, autore di tantissime canzoni capolavoro, impresse nel cuore del pubblico e nella memoria collettiva. Io mi ricordo quattro ragazzi con la chitarra. La sua notte prima degli esami compie 40 anni e resta il simbolo della prima grande prova di passaggio all'età adulta. Cantata a squarciagola da studenti di tutte le generazioni, stupisce per la sua intramontabile attualità. Recente intervista sull'Ego, in cui parla di giovani artiste della scena musicale, di Annalisa e Angelina Mango, è spunto per una riflessione sul mercato discografico. Sinceramente, a differenza nostra, aggiunge Venditti, sono trafitti dalle scadenze, hanno paura di essere dimenticate, e prende Annalisa, una bravissima cantante, ma è stata costretta a diventare altro da sé. Anche Angelina Mango, interpreti fantastiche, e poi c'è qualcuno che decide il suono per tutti. Dammi una lametta che ti taglio le vene. Alla dichiarazione le due artiste non hanno dato seguito, è Donatella Rettore a prendere posizione. I grandi cantautori hanno fatto la storia della musica e va bene, ma farebbero meglio a lasciare che i giovani facciano la propria strada. Antonello Venditti ce l'ha e ce l'aveva pure con me, aggiunge la cantante di Splendido Splendente e tanti altri successi, in difesa delle colleghe. Ho visto lei che faccia lui. Ma nel giro di poche ore Venditti ha corretto il tiro con un post su Facebook. Io amo Annalisa, Angelina Mango, il talento di Madame. Le ho sentite interpretare canzoni di grandi cantautori con infinita maestria, ma evidentemente il mercato di oggi non basta essere brave. Si pretende un look e una presunta sensualità imposta da un ulteriore presunto sound ormai globalizzato. Ma il dubbio di uno scontro generazionale tra mostri sacri e astri nascenti resta. Come quando pochi mesi fa Nicola Pietrangeli disse di Sinner: riparliamone quando avrà ottenuto i miei risultati, dimostrando una pessima capacità divinatoria.